Oggi ormai e migliato, saluto solo il mio tutto cuore, finita e benedizione, vive il Signore. Teniamo e ganiamo il mio viviente e andiamoci tra noi con cuore sincero. Benedetto il suo santo nome, benedetto Gesù Cristo per un uomo, benedetto il nome di Gesù, benedetto il suo sacratissimo cuore, benedetto il suo preziosissimo sangue, benedetto Gesù nel santissimo sacramento dell'altare. Benedetto. Benedetto. Grazie a tutti. Grazie a tutti.